Occhio interno, destra 5 lunga 40, 160, destra 5 in sinistra 4 più, subito stop, tornante destra, occhio interno, tornante destra, occhio interno, 100, sinistra 6, 50, sinistra 5 due tempi distanti al cartello, 60 destri, tornante sinistra, occhio interno, 60 destri, 100, destra 5, 50, destra 5 ancora, 60, stai a sinistra, tornante destro, sinistra 5 lunga, 30, sinistra 4, apre 6, 200 vista, paletto sinistra 6, tieni, subito destra 4 no, 4 no la destra, in sinistra 4 più lunga, in sinistra 4 più, 50, sinistra 4 più no, 50, qua non tagliare, sinistra 6 lunga, 46, sinistra destra 4, 150 destri, zip, tornante sinistro, meglio di 17, destra 4 più, sinistra 3 più, tieni, stop, tornante destra, occhio interno, 80, tornante sinistro, occhio interno, 50, no destra, sinistra 4, 100 a vista, stop tornante destro, in sinistra 4 più, in destra 4, subito sinistra 2 meno, stringe, 2 meno, gira eh, gira, in destra 3, subito sinistra 3 più, 80 a vista, destra 4 più, 80, ritardo rovescio, destra 4, lunga 40, 30, e lunga 40, sinistra 4, subito destra 4 più, 30, sinistra 4, in destra 4, in sinistra 4 più, in destra 4, 80, destra 5, subito sinistra 4 più, 5, poi la 4 più, subito destra 4, secca, subito sinistra 3 più, no, senza il nostro, destra 4, no, non tagliare, doppia, dosso, chiude 4, no, in sinistra 4 più, in sinistra 0, 0, 150, zip, stop, tornante sinistro, in destra 2 meno, in sinistra 2 meno, 30, occhio ricorda destra 1, chiude subito, frega tornante, secco è deciso, subito di sinistra 2 meno, 30, destra 2, tornando sinistro, in destra 2 meno, subito sinistra 2, in destra 0, lunga gira, in sinistra 2 meno, 2 meno, 80, sinistra 2 più, spiazzo, chiude 2 meno, in destra 1, lunghissima, gira, fine, chiude 0, ruba, 80, tornante sinistro, 50, sinistra, destra 4 più, scende, 20, zip, sinistra 2 meno, in destra 2 meno, subito sinistra 4, in sinistra 4 ancora, in ritardo a destra 4, spiazzo, si sporca, chiude 3, lunga 50, verrà sporca, chiude 2 meno, russo, 2 meno, in detardo a sinistra 1, 50, destra 2 più secca, subito a sinistra 6, 100, destra 4 sì, subito a sinistra 4 più.